non ce l'abbiamo fatta che spettacolo anche io e questo è sotto i sassi e questo è un po' Sì, sì, è lui. Puttanaiva! Grazie a tutti Grazie a tutti No ma è stato colpa mia Io non lo faccio mai Sono sempre molto attento a queste cose Oggi Questo è bello bello Infatti vedi come parte Solo quelli grossi fanno così Sì sì E mica tanto E mica tanto Non puoi riuscire ad andare Perché lì poi è pieno di alghe Non puoi riuscire ad andare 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 Ciao ragazzi Facciamo il gioco del peso Con questo bel barbolone Si vede Dai Tutto compreso Anche di testa Non puoi riuscire ad andare Non puoi riuscire ad andare